Oh, grandi! C'è parte di tutti. Cavoli, le ho passate per la pulita? No, è così. Appena si è finita la gara, deve essere così. Ok, va bene. Grazie. Ok? Grazie, ragazzi. Stiamo una foto tutti, dai! Vieni il saldo. Dai, Cri! Vieni! Vieni Carlo, vieni Miguel, vieni Frito. Dai, tutti vanno. Siamo qua.